zitto tu col tuo computer mezzerotto anche se mi arrabbio a volte con te posso dirti che la nostra amicizia è profonda io non so manco dove cazzo sia c'è una parte lo canto da cazzo di cane sono invisibile cazzo ora non capisco che la partita è persa però non farci la perna ancora di più ora non vedessi bicchiato anima mia corra a casa tua ti aspetterò come te si odiare e se che cura anima mia nella scarsa tua c'è ancora il letto come l'hai lasciato a porco dio porco si spenta sta jump si mette gli occhiali tipo io l'ho immaginato così guarda guarda io l'ho immaginato così in quel momento allora per fare lo spezzaguardia devi rotulare oh aspetta questo mi ammazza allora per le finte devi fare un pesante e poi premere subito dopo il tasto per lo spezzaguardia non ci arrivava se non lo diceva Egil il tasto mi sembra cretino Iri dimmi se ti vuoi o no guardi vivo strunz ti vuoi permettere mai più hai capito? ha abbassato la testa ma sardo hai visto? manda un bacione a miei fans e digli che devono fare i bravi fate i bravi ma che cazzo il mio corpo è rimbalzato come se fossi una pallina è vero vi dovete vergognare cosa ho fatto lì? ho fatto una cosa di fantastica ciao